Buongiorno a tutti da Giovanni e benvenuti sul mio canale dall'Otto Idee. Allora, siamo quasi alla fine di novembre. Ora vi faccio vedere questi fassi frutti o cineroto delle rose. State vedendo, all'interno ci sono i semi e oggi li sto andando a prendere per fare la semina. Insomma, le possiamo seminare anche ora questi fassi frutti, perché c'è una temperatura giusta e anche perché i semi debbono stratificare, no? Perciò io li vado a seminare ora, a novembre, perciò poi verso febbraio, forse anche prima, abbiamo le piantine. Ovviamente se voi avete un clima rigido, diciamo, che c'è freddo, c'è neve, non vi consiglio di seminarle ora, anche se le mettete a riparo, però la giusta semina, la giusta temperatura è questa qua che abbiamo ora, sopra 10-11 gradi, anche 8, però se è al di sotto già dei 0 gradi non vi conviene seminarle. E niente, ora io vado a prendere questi fassi frutti e poi li andiamo a seminare. Qui abbiamo diversi fassi frutti, diciamo, delle rose. Li metto qua in questo contenitore, state vedendo, le raccolgo un pochettino. Allora, io qua ho diverse varietà di rose bianche, rose gialle, rose bianche con sfumatura rossa, insomma diverse varietà. Ora si sa ovviamente la genetica di dove viene il seme dalla pianta, però non si sa l'impollinazione di quale rosa proviene, perciò poi abbiamo delle rose ibride che poi spiegherò quando andiamo a seminare, spiegherò diverse cose. Ora andiamo a prendere i frutti, così io li vado a prendere perché sto con una mano, sto girando il video e con l'altra mano, questi sono già ottimi da raccogliere, state vedendo che sono belli. Ovviamente questi falsi frutti ci sono chi si maturano verso ottobre, insomma, del periodo estivo fino a ora, fino a novembre le abbiamo, perciò io sto andando a prendere ora e poi andiamo a fare la semina. Sto andando a prendere anche questa qua, questo bello cespuglio che c'ho qua io, fa queste rose magnifiche, piccoline ma profumate, guardate che sono belle, guardate. E questi sono i falsi frutti, guardate dove ce ne sono, che pieno pieno, ma ne vado a prendere poco perché poi che cosa devo fare con tutte queste rose. E questi sono i falsi frutti, guardate quante ce ne sono. E questa è la rosa, e anche queste qua, guardate, questa qua è la rosa più piccolina a cespuglio, fa delle rose piccoline, guardate che bella. Guardate che belle rose. Vedete, questi sono i falsi frutti, guardate quando sono piccoline. Vedete, qua c'è un'altra rosa che sta nascendo e questo qua è il falso frutto. Faccio vedere qua meglio, guardate, questo è il falso frutto, guardate quanto è piccolino, sembra all'incirca sarà quando una mosca, guardate quando sono piccolini. Ovviamente questi falsi frutti o cineroto ce ne sono di tante forme e tanti colori, perciò io le sto andando a seminare un po' tutto. C'è questa qua che avete visto poco fa e quella che ho preso poco fa nel giardino lì sotto. Quindi ci sono diverse forme e colori. Va bene, ora andiamo a seminare. Allora, la prima cosa che dobbiamo fare ora è separare i semi dal falso frutto. Allora, queste sappiamo che è una varietà di rose, queste sappiamo che sono tante varietà di rose, bianche, gialle, rosa, arancione, insomma diverse varietà. E queste sono quelle della rosa piccolina. Ora noi le dobbiamo mettere tutte separate, così poi vediamo la varietà. Ora possiamo usare anche con un coltello, basta che le prendiamo così, state vedendo?
le tagliamo così, e poi le facciamo così con un coltello esterno. Il sole va e viene. Va bene, una volta separati un po' di semi, guardate, inutile che vai, perché che cosa me ne devo fare tutte queste rose. Io vi sto facendo il video anche per fare vedere a voi come tutto il procedimento. Allora, questi qua sono quelle là che sono diverse varietà di rose che ho qua io. Questa è quella della rosa tipo rampicante, che fa un rosa chiaro chiaro, profumata. Questa è come quella della rosa canina, diciamo, l'aspetto. E questa qua è quella della rosa piccolina, la rosa piccolina che avete visto nel video. Va bene, ora andiamo a seminare. Allora, ora andiamo a fare la semina. Allora, ricordo che siamo alla fine di novembre, oggi ne abbiamo 28 di novembre del 2021. Già un video sulla semina delle rose che ho caricato molti anni fa nel mio canale, ma ora io lo sto andando a fare soprattutto sia per fare vedere la semina, perché forse non la faccio vedere nel video, quello là che ho fatto la semina, l'ho fatto vedere solamente quando sono cresciuti, ho fatto poi delle foto, insomma, va. E ora invece io voglio fare un video completo che sia di quando li ho raccolti ora alla fine di novembre, sia di quando la sto andando a seminare, che è il 28 di novembre del 2021, che è oggi, e c'è una magnifica giornata, la temperatura è buona. Allora io sinceramente qui noi in Sicilia insomma ce lo possiamo permettere di seminarli ora, perché poi il seme deve stratificare, insomma abbiamo già una temperatura sopra l'8 gradi, diciamo, perciò è ottima per il seme. Se voi avete un clima rigido, diciamo, piove, c'è freddo, vi conviene prendere i semi così le fate asciugare come ho fatto io, asciugate così un pochettino a sole, e poi le conservate e verso febbraio, quando la temperatura inizia a alzarsi, le potete seminare. Io ora le vado a seminare ora perché, come ho detto poco fa, lo possiamo seminare. Quindi nel frattempo il seme si stratifica, perché ha bisogno anche un po' di stratificazione. Ovviamente se voi le seminate verso febbraio nascono prima, diciamo, perché le temperature sono quelle giuste, però io le sto andando a seminare ora perché fra un mese, penso fra un mese e mezzo abbiamo le piantine, e poi vi farò vedere tutto il procedimento anche del trapianto, diciamo. Va bene, ora io ho scritto qua tutti i tipi di rose, tipo rose miste, che sono tutte le rose che ho qua io, rosa piccola, quella piccolina che avete visto nel video, rosa tipo canina, quella là che avete visto nel cespuglio, e una rosa bianca, che questa qua purtroppo non ce n'è ora rose, perché la pianta ha finito di fare le rose. E questa qua è quella bianca, diciamo. Va bene, allora queste sono le rose quelle miste, queste le tolgo, possibilmente poi le possiamo mettere anche qua per fare vedere il tipo, perché se oggi o domani si cancella, questo qua almeno sappiamo che la varietà è questa qua. Allora prendiamo i semi come si trovano, così, e andiamo a spappagliare così, guardate come si trovano. Io mi sono avvicinato con la telecamera per fare vedere a voi quando è più meglio possibile. Dobbiamo prendere tutti i semi, insomma, ma poi quelle che nascono, non c'è bisogno che le andiamo a mettere in acqua per vedere se sono sterili, quelle che sono in superficie, quelle che sono in fondo sott'acqua sono buone, insomma non c'è bisogno. Le prendiamo, tutto questo tempo è inutile che perdete solamente del tempo. Poi ognuno può fare quello che vuole. Va bene, allora io ora la prima già l'ho seminata. Andiamo a girare un pochettino così, faccio il coltello, ci aiutiamo anche con un coltello, spappagliamo insieme, diciamo, così, quando di più possibile.
e andiamo a buttare un pochettino di terra di sopra. Sto mettendo un po' di compost già maturo, della terra mischiata, compost e mischiato, così andiamo a buttare e andiamo a coprire tutti i semi così, all'incirca 2 cm ci basta, perché poi quando piove la terra si pressa un pochettino, no? Così. E queste qua sono le rose, quelle miste. Poi prendiamo la rosa, questa qua che è tipo rosa canina, e andiamo a seminare anche qua. Dov'è? No, rosa mista, però tipo canina, questa qua, ormai ci ho scritto il nome. E questo qua è quello che c'è qua, lo mettiamo a metà. Questa qua è quella piccolina, che c'è un seme, c'è quelle tipo rosa piccolina, no, rosa bianca rosa, qua, questa che è questa qua, che è una rosa rampicante, che fa fiori rose su bianco, quasi bianco, con sfumatura di rosa, bellissime rose. E questa è la rosa quella piccolina, però la rosa piccolina. Andiamo a mettere qua questi. Avanti, questo lo togliamo. Allora prendiamo il coltello, ci aiutiamo a distribuire i semi all'incirca. Ne sto seminando poco perché non ho, insomma, poi che cosa devo fare con tutte queste rose che già ce l'ho. Poi farò anche delle talee quando sarà ora verso gennaio, che farò anche forse un video come fare le talee. E queste qua le mettiamo così, cose spappagliate, così. Prendiamo un po' di terriccio della comune terra, questa è comune terra da giardino, con un po' di compost, così quando la pianta cresce avrà qualcosa, no? Qualche nutrimento che poi noi lo dobbiamo prendere per fare il trapianto, lo dobbiamo togliere. Se c'è qualche pietra ce la togliamo, così. Andiamo a coprire all'incirca 2 cm il seme, perché poi quando piove la terra prende di livello, diciamo, perché se noi ce ne buttiamo poco, perché non lo dobbiamo pressare il terreno, deve essere così, soffice. Va bene, allora qua l'ho seminata, questa è la rosa piccolina, quella che vi ho fatto vedere nelle foto. Questa è la rosa mista, poi ovviamente ci facciamo casomai una foto. Io ora ci vado a mettere questi qua in modo che anche se vola se si toglie, diciamo, la scritta, abbiamo questi qua che ci garantisce che sono questi qua i semi. Allora rose miste e queste le metto qua, poi ci metto rose tipo canina, che è questa qua, andiamo a mettere così, così. Poi ci mettiamo rosa bianca, che è questa qua, la mettiamo qua, e quelle piccoline, la rosa quella piccolina che avete visto qua, ci mettiamo qua, così almeno sappiamo. Tanto queste qua, ora questa cosa lo lasciamo a cielo aperto, come si trova, così, a cielo aperto. E ora l'acqua non ce ne devo buttare, perché penso che fra un po' piove, siamo a novembre, ha piovuto diverse volte, perciò non mancherà l'occasione di piovere. E nel frattempo il seme che fa? Insomma, visto che la terra è umida, e piano piano già comincia, diciamo, a stratificare. Perciò penso fra un mese e mezzo lasciarlo così a cielo aperto fuori, e penso che deve nascere, diciamo, verso gennaio, la fine di gennaio, insomma, qua. Ovviamente qua, giusto in Sicilia, però ripeto, se voi avete del clima rigido non ne seminate ora, aspettate quando si alzano un po' le temperature, verso febbraio
all'inizio di marzo e li potete seminare come lo sto facendo io. Io lo sto andando a seminare così, che poi è inutile che vada a seminare nei vasetti, poi nel vasetto lo devo togliere, devo fare il tramiato, non si sa se il seme è buono, insomma, lo vado a seminare così, state vedendo quando ne sono rimasti? E cioè, cosa devo fare? E perciò ora con questa procedura che le rose che cominciano a nascere, noi fra un mese e mezzo cominciamo a vedere, diciamo, le prime foglie che si chiamano cotiledoni, queste fasse foglie, diciamo, che poi nascono le vere foglie. Perciò aspettiamo che nascono. Ovviamente, ripeto, si sa la genetica della mamma, della pianta madre, diciamo, la rosa, quando andiamo a prendere, io so che questi qua sono una rossa, una bianca, una gialla, insomma, però il nome non ricordo. Però so che l'ho presa, se voi casomai le volete catalogare il nome della rosa lo scrivete, però non si sa il polline di quale rosa è venuto. L'ape che l'ha impollinata non si sa se è della pianta madre o di un'altra rosa, insomma queste purtroppo sono ibridi, diciamo, chiamiamoli ibridi, che hanno questo, diciamo, questo impollinazione tipo un crociata, no? Che ogni rosa, ora non si sa se la rosa è quello che nasce ha la genetica o della pianta madre, diciamo, o della pianta l'ha portata il polline, tipo l'ape che ha impollinato, diciamo, questo fassofrutto, questa rosa che poi si è fatta a fassofrutto, perché non si sa la genetica, quello che viene. Ovviamente può venire una rosa profumata, può venire una rosa, che so, una rosa nuova, questo è tutto da scoprire, come io dico sempre nei miei video, è tutto da scoprire. E c'è anche un'altra cosa, perché ogni seme di questo qua nasce una rosa sempre diversa. Non sono, ora che andiamo a seminare, sono tutte uguali, sono tutte diverse. Dentro questo fassofrutto ogni seme avrà una varietà nuova, diciamo, distinta dagli altri. Allora, ora non ci resta che aspettare, vi farò vedere poi tutto il procedimento quando nascono le piantine e poi farò vedere anche il trapianto. Allora, oggi siamo il 23 di febbraio del 2022. Oggi vi faccio vedere un altro aggiornamento e che punto sono arrivati i semi delle rose di varietà diverse che ho seminato il 28 di novembre del 2021, perché sono trascorsi quasi 3 mesi. Oggi siamo il 23 di febbraio del 2022. Guardate, vi faccio vedere un attimino, mi avvicino. Guardate qua, queste delle rose piccoline, questi qua che ho messo le bacche, diciamo, per vedere la varietà. Guardate già come stanno cominciando a spuntare, guardate, qua ce n'è uno, questi qua, state vedendo come stanno cominciando a spuntare. Poi mi sposto, quella la più grossa, diciamo, già la prima già sta cominciando a spuntare, perché sono a periodo, non è che nascono poi nasce 10 giorni, 15 giorni prima o dopo, bisogna vedere la varietà delle rose. Per esempio questa qua che era tipo rosa canina, la chiamo così perché non so la varietà, poi farò una ricerca su internet. Vedendo qua ancora non sta spuntando niente. Quello là che facevano le rose piccoline no, quelle medie, color rosa, profumate, ancora non ne stanno spuntando. Vabbè, questo qua poi farò un altro aggiornamento quando sarà il momento. Per ora vi sto facendo vedere che sono trascorsi quasi 3 mesi e già i primi risultati si stanno vedendo. Lasciate a cielo aperto, ovviamente se non piove andiamo a dare un pochettino di acqua. Sono trascorsi 2 mesi dall'ultimo aggiornamento che ho fatto, era il 23 di febbraio del 2022, oggi siamo il 23 di aprile del 2022, perché sono trascorsi 2 mesi. Nel primo aggiornamento avete visto qualche piantina, che ora vi faccio vedere meglio, qualche piantina che cominciava a spuntare. Guardate ora, dopo 2 mesi, guardate come stanno cominciando a spuntare. Questi qua, state vedendo? Questi
qua stanno cominciando a spuntare piano piano, altrettanto qua. Queste sono diverse varietà di rose, che poi quando sarà il momento che concludo il video poi ve le ripeto quali erano le specie. State vedendo qua anche qua stanno cominciando a spuntare, state vedendo già dalla fine di marzo all'inizio di aprile, già qualsiasi seme comincia a germinare, ossia i noccioli del pesco o il seme della mela, del melograno, insomma comincia a germinare. Questa è la temperatura giusta per far germinare questi semi. Passato quasi neanche un mese, che era dall'ultimo aggiornamento, che era il 23 di aprile del 2022, e oggi ne abbiamo 26 di maggio 2022. Vedete, guardate come sono cresciute le piantine di rose. State vedendo? Questa l'avevo fatta io il 28 di novembre del 2021, perciò sono passate già all'incirca 6 mesi dalla semina fino a 6 mesi abbondante, e questo è il risultato. State vedendo? Voglio fare vedere quella là che era della rosa piccolina. State vedendo? Il frutto non ne ha attecchito neanche uno, perciò non lo so se erano buone o fecondate. Ad ogni modo io vi dico che ci sono rose anche che non vengono, diciamo, non vengono moltiplicate per seme, ma per via vegetativa, tipo per talea o per maggotta, quelle che sia. Perciò questo qua è una cosa fondamentale che io voglio dire, che a volte ho dato anche alcune risposte, che io ho un video della semina delle rose, l'avevo fatto molto tempo fa, perché potete trovare sempre il mio canale. E oggi questo video lo sto andando a fare per completare tante cose. Allora, prima di tutto, guardate, questa qua è quella della rosa tipo canina che avevo fatto, che ho spiegato nel video. Ne ho preso uno, due, una qua sta crescendo, state vedendo, un'altra qua. Perciò quando vi dico di seminare abbondanti semi, a volte mi avete detto anche nei commenti delle rose, della semina delle rose, dice come mai ancora le mie rose non spuntano. Allora bisogna aspettare, perché ripeto, ci sono rose che anche se fanno il falso frutto, i semi possono essere sterili, perché non vengono, anche se le seminate non germogliano, diciamo, perché sono sterili. Perciò alcune rose le potete moltiplicare tramite talea o sono per tramite maggotta, quello che sia. Insomma, dovete aspettare diversi mesi. Questo è il risultato, sto facendo vedere il risultato dopo tanti mesi, e quando ne ho seminati, questo è il risultato di quando ne hanno attecchito. Guardate, queste erano tante, diciamo, semi che ho qua io delle rose. State vedendo, questa qua è il falso frutto che ho messo qua. Questa era un'altra rosa piccolina, sempre che fa le rose, è un rampicante che fa rose su rosa chiaro, bellissimo, profumate. Ne sono attecchite queste qua, solamente 3, vedete. Voi avete visto nel video quando io ne ho messe, guardate il risultato quando ne hanno attecchite. Per questo motivo, quando io vi dico aspettate, se no, ovviamente, se passa insomma verso aprile, maggio, dovessero spuntare per forza. State vedendo come ora stanno spuntando. Poi se non spuntano verso giugno, luglio, significa che non hanno attecchito. Insomma, verso febbraio, come ho fatto il primo aggiornamento, che non mi ricordo quando era, il primo aggiornamento mi sembra che era il 23 di febbraio, che ho fatto, vi ho fatto vedere che stavano germogliando i semi della rosa. State vedendo? Ora io vi farò vedere, ne prendo qualcuna, vi farò vedere come faccio il trapianto, così voi lo vedete, lo potete fare benissimo. Se no, aspettate in autunno, quando la pianta, diciamo, va a riposo vegetativo, cadono le foglie, insomma, che non fiorisce più, lo possiamo, verso gennaio-febbraio possiamo fare il trapianto. Lo possiamo fare anche ora. L'importante è che non andiamo a rompere le radici, che ora vi farò vedere come faccio. Allora, io sto andando a utilizzare per ora un vaso
da 19 circa, 19 già è abbastanza un pochettino grande già per fare crescere la rosa anche un anno e mezzo, e poi la dobbiamo mettere, poi quando sarà il momento la possiamo mettere sia a dimora o se no anche ora la possiamo mettere, però conviene prima rinvasarla di un vaso, onde che si forma tutto l'apparato radicale, così poi quando sarà il momento la possiamo trapiantare anche direttamente nel giardino dove noi vogliamo che cresca la pianta di rosa. Allora, ora io vado a prendere una forchetta, state vedendo? È facile come fare il trapianto. Andiamo a prendere per esempio una come questa qua. Andiamo a smuovere, diciamo, la terra così, state vedendo? Senza rompere le radici. Così, piano piano. E andiamo a tirare piano piano. State vedendo con le radici, state vedendo? Così. Con il pannetto di terra. State vedendo come ha radicato tutta quanta la pianta? Qua, perché c'ha tutte le radici. Vedendo? Così, sta vedendo come si presenta la pianta? Questa è tutto con le radici. Sta vedendo? Qua c'è il gemmoglio che poi porterà a una rosa, non si sa che rosa nasce. Ovviamente non nasce come la rosa, insomma, può darsi che le caratteristiche saranno di quella là, può darsi che prendi colore, come può darsi lo prende diverso, insomma, come la pianta madre non nasce, nasce un'altra varietà. Ora andiamo a mettere un'altra varietà perché c'è l'impollinazione incrociata, no? Perché non si sa il polline di dove proviene. Andiamo a buttare il terriccio così. Io utilizzo sempre terra e compost del mio giardino, del mio orto. Voi potete utilizzare anche un pochettino, o potete utilizzare anche del terriccio universale. Così andiamo a pressare un pochettino, così piano piano dovete fare, importante che non andiamo a rompere le radici, così ora la pianta ha modo di crescere. E ora verso fra un mese penso che i germogli si aprono, anche forse verso la metà di giugno si aprono, e poi si vede che rosa è venuta. Poi quando sarà un momento, se uno non ci piace la varietà, la può anche innestare nella varietà che vuole, E le rose sono ugualmente sempre belle. Ora andiamo a mettere un altro poco di acqua, abbiamo solito. Ora l'importante, come dico sempre, quando andiamo a trapiantare una pianta, non la dobbiamo mettere al sole diretto, la dobbiamo lasciare all'ombra per 2 o 3 giorni, in modo che il sole non ci va e non la butta giù, diciamo. E ora piano piano all'ombra la pianta si rianima piano piano, ovviamente che sta subendo un pochettino il trauma che è stata esteppata, no? Ora questi qua e poi li faccio crescere un altro poco e poi deciderò di metterle, vediamo, nei vasetti, uno di un vaso grande, ce ne metto 2, 3, vediamo poi cosa farò. Io per ora vi sto facendo vedere il trapianto come ho fatto. Ripeto, non si sa che rosa viene quando si va a seminare una rosa. Può darsi che prende le caratteristiche di entrambi i genitori, tipo che se il colore è un po' chiaro, o come può avvenire una rosa nuova, non si sa questo è tutto sempre da scoprire. Come dico sempre, quando si va a seminare i semi, in qualsiasi seme, è tutto da scoprire, quello che viene. Va bene, ora io mi avvicino e così concludo il video e vi saluto. Allora, io concludo il video, spero che questo video vi sia piaciuto. Quando vedete che io non carico un video, significa che io sto aspettando, perché ho diversi video in fase di montaggio, perché sto aspettando i risultati. Io i video li faccio così, quando vado a fare una semina aspetto e faccio vedere tutti i risultati, gli aggiornamenti, e poi concludo il video come ora. Sono passati 5 mesi mi sembra, e oggi il 26 di maggio ho concluso il video. Allora, questi è il risultato. Io vi dico solamente, quando si va a seminare, quando di più seminate è meglio per voi che nascono tante piantine. Va bene, io concludo il video, spero che il video vi sia piaciuto. Se il video vi piace mettete mi piace, condividete, commentate, al più presto vi risponderò. Se non siete iscritti sul mio canale iscrivetevi, così quando carico un video
sarete aggiornati e che dico un abbraccio a tutti da Giovanni da Lotte Idea. Ciao, al prossimo video, ciao!